Casi di appoderamento Si sono avuti da parte di pochi quotisti E costoro appartengono tutti alla frazione di Battipaglia Mostrando, come innanzi abbiamo detto Un ammirevole spirito di intraprendenza Qui, in queste oasi I coloni vivono in uno spirito associativo esemplare I figli ed i nipoti Ammogliati e con prole Fanno sempre capo al più bello Battipaglia, elevata al comune Inizierà la sua nuova vita E sotto legida del vittorio Contribuirà con quella tenacia Che è caratteristica dei rurali Alla costruzione dell'edificio Al cui vertice è la redenzione Economica della patria Alla costruzione dell'edificio Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. sull'estimo. E poi la nave appare Poi la nave bianca In tronni morto Rommel susuruto Vedi me luto Non mi scendo incontro Io no Mi metto allo sul cielo dei colli E aspetto Non mi scendo incontro Non mi scendo incontro